Ferito con un taglierino al culmine di una lite, tanto da dover ricorrere alle cure del pronto soccorso. Vittima un 54enne pakistano ospite dell'ex caserma Serena di Dosson. A colpirlo sabato notte un altro richiedente asilo. I due avrebbero litigato per questioni religiose. Di certo l'isolamento forzato all'interno del centro contribuisce ad alimentare la tensione tra gli oltre 300 stranieri che ci vivono. Mentre la prefettura si prepara a prendere provvedimenti pesanti nei confronti dei responsabili delle proteste dei giorni scorsi, almeno 3 i soggetti che rischiano l'espulsione dal territorio, l'ULSS 2 sta valutando un secondo giro di tamponi prima della fine della quarantena prevista per domenica 21 giugno. Ne parleremo con Sua Eccellenza il Prefetto e i suoi collaboratori per valutare se si ritiene di fare un altro giro di tamponi per evidentemente verificare la negatività che già abbiamo trovato in 327 persone. I due positivi al Covid, operatore e ospite, rimangono in isolamento nel reparto di malattie infettive del Cafoncello. Tutte le cautele sono state prese, come aveva sollecitato anche il sindaco di Casier, Renzo Carraretto. Non vorremmo che succedesse più, spero che in questi giorni insomma, ci sia una comunicazione forte e io sono quasi sempre presente con i mediatori per far capire che devono arrivare insomma, alla conclusione della quarantena e che si comportino bene perché hanno già fatto danni e dunque non vorrei che ce ne fossero altri. Ma la questione, ribadisce Carraretto, rivolgendosi alle istituzioni, non finisce qui. Cercherò alle autorità di far capire che hanno un po' una spina sul fianco per non lasciare chiusa la cosa o abbandonarla o tenerla nei cassetti, ma cercare di insomma, in qualche modo trovare delle soluzioni perché questa caserma e questi ospiti abbiano nei confronti dei cittadini e viceversa insomma, una risoluzione.